Siamo partiti, sono partiti 1-0 Buono, siete partiti bene 2-0 3-0 3-0 E ora ci spostiamo all'altro tavolo 5-0 Per il momento Non si gira Non si gira Calma, così, calma, calma Così Non ci sposti anche tu Come? Adesso il gioco si fa duro E i duri iniziano a giocare A giocare, bravo Chi ha segnato? No Oh, se fanno l'ultima vincolo Attento Ti lascio tutto Brava No, no, così Brava Tira, tira forte Tira, tira Tira, tira Siamo qui 10-1 10-1 No, 10-1 Nel senso che ne hanno fatto 1 Gol della bandiera Dovrebbero fare il 10 Però non so Dai In bimbo In bimbo E in bimbo E in bimbo Passa nel turno Che tocca Adesso portazione 1 gioca Antonio e Francesco contro Antonio e l'ingegnere Mattia